50 a sinistra 50, sinistra 4, per destra 2, per destra 2, 50 a destra 4, 50 a sinistra 4 piena, per destra 4, in sinistra 3, in destra piena, per sinistra 4 piena, 150 a destra 4 lunga, per sinistra 4, 50, sinistra 3, per destra 4, 150, occhio, sinistra 4, 50, no, sinistra 50, sinistra 200, destra 4, 100, 100, destra 3, per sinistra 4, per 100, 100, destra per sinistra, dosso 50, sinistra 2, sinistra 2, bellissima, in destra 4, 50, sinistra 4, 50, sul dosso destra 4, 100, destra 4, 50, destra 3, in sinistra 4, per sinistra 3, per sinistra 4 lunga, in destra 50, destra 4 piena, 50, sinistra 4, per sinistra 4, in destra 3, in sul dosso, sinistra 4, 50, dosso, in sinistra, per sinistra, per sinistra, destra 50, destra 3, attenzione, attenzione, sta esterno, sinistra 4, 100, destra 4, 50, destra 4, 50, destra 4, sinistra 4, sinistra 4, 200, destra 50, attenzione, sta esterno, destra 2, per sinistra 3, 50, destra 4, 50, destra 4, piena, 150, attenzione, scicane, entra sinistra, per sinistra 3, in destra 4, 50, 50, 50, destra 4, sinistra 4, 150, destra, indosso 100, destra, in sinistra 4, attenzione, chicane, entra sinistra, entra sinistra, destra 3, 100, sinistra, per 150, destra 4, destra 4, tornante sinistra, sinistra, 50, sinistra 4, intornante destra, 4, intornante destra, 4, intornante destra, per tornante sinistro, 50, destra 2, 50, destra 2, bellissimo, 50, tornante sinistro, no, no, ho sbagliato, è finito, ma fa culo.